sfidato per 90 anni con la vita, sfidando il nevischio così, a petto nudo. Cominciai a sospettare qualcosa. Era sempre così calma e distratta. Che dire a gente che pensava che una donna di 35 anni è colpevole se l'amante di 19 le uccide il marito. Cos'altro, se non l'amore di Dio, può aver reso miti indulgenti quelli di Spurina verso di me, che usurpai il letto di Thomas Merritt e in più l'ho assassinato. C'è un giardino di acace, di catarpe e di pergole dolci di vini, dove quel pomeriggio di giugno, al fianco di Mary, baciandola con il cuore sulle labbra, l'anima d'improvviso prese il volo. Da giovane le mie ali erano forti e instancabili, ma non conoscevo le montagne. Kinsey Keane e Howard Whitney e tutti quei giganti che prima ridevano di te ora fossero obbligati a stare in piedi davanti al banco e a dire vostro onore. Beh, non pensi che sarebbe naturale che rendessi loro la vita difficile? Dai pirati del lago Michigan e tenuto in catene, così non avevo potuto scriverti. Al ritorno mi raccontò della storia idiota che dei pirati del lago Michigan l'avevano tenuto in catene. E così non mi poté scrivere. Ah! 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 Il fiore della mia vita sarebbe sbocciato da ogni lato! Se un vento crudele non avesse appassito i miei petali. Voi, esseri ambiziosi, ascoltate la storia dell'ignoto che qui giace senza segno di una lapide. Io, nata a Weimar, da madre francese e padre tedesco, professore dottissimo, orfano, a 14 anni, diventai ballerina. Non piangere, non sono qui sotto il pino. L'aria mite della primavera sussurra nell'erba dolce. Le stelle scintillano, il caprimulgo chiama, ma tu
tempo smaltata a lucido e smaniosa di fare il suo lavoro. E adesso, con la vernice sbiadita, mi vidi anch'io come una buona macchina che la vita non aveva mai usato. Una notte bevevo vino insieme ad una cocotte dagli occhi neri e i miei si riempirono di lacrime. Dei poveri fu trovarci solo e sapere con certezza che perfino un assassino impiccato per mia sentenza confronto a me era un'anima innocente. Ed io che avevo felicità da spartire e desideravo spartire la tua felicità. Io che ti amavo, che anelavo il tuo amore, appassì sotto i tuoi occhi. Entra nella sala del banchetto con questa
timorosa, come se dubitassi di essere il benvenuto. È in tuo onore la festa. E non prenderne solo un poco, rifiutandone con un timido... No, grazie. Abbia fame. E viva la tua anima. Allora che si nutra. E poi... la gente sa. La gente lo sa. E sai suonare. Suonare ti tocca per tutta la vita e ti piace lasciarti ascoltare. Finì i campi alle ortiche, finì con un flauto spezzato, una risata rauca e mille ricordi e neppure un rimpianto.